Ciao Marco, c'era questa Pelican in un'asta, ora non ricordo se un'asta vera e propria o su eBay, e mi faceva voglia, era nuova, me la sono comprata. Che ne dici? Provala tu, eccetera. Così mi hanno detto due amici, due cari amici che hanno acquistato. E in effetti la scatola, la confezione è quella di una Pelican 205-215 che sia, lo stesso il libretto di garanzia è uguale a tantissime altre, ma quello che non sapevano i miei due amici è che si sono accaparrati una Pelican molto speciale, una M215 Sovereign Ortogon. Mm, diciamo che è stato davvero un bel colpo di Pelican. Si osserva sul logo il pellicano con il piccolo, quindi siamo ancora in quella fascia di produzione Pelican. Le misure sono quelle della Pelican 215-205, non il peso di cui parleremo dopo, ma dovete sapere che la 215 è iniziata la produzione nel 2005, era allora blu con il motivo a strisce. Oggi è difficile da trovare quella penna. A quella seguirono poi le versioni con gli anelli, che ancora oggi si trova, quella con le losanghe, che invece è un pochettino già più rara perché ne sono state prodotte meno, ed infine questa Ortogon con questi disegni che è la più rara fra tutte. E hanno le stesse dimensioni della 200, della 400, ma vi dicevo non il peso, in quanto c'è all'interno del fusto la struttura in metallo e quindi aumenta il peso. Infatti impugnandola è decisamente più penna, più meglio potremmo dire delle altre. Le penne della serie M205-215 sono generalmente insomma più leggere. Queste invece hanno anche delle finiture con l'orlodio che oltre agli intarsi sul fusto, ed è presente una sola variante rispetto a questo modello. L'altra caratteristica di questa penna è la finestrella di ispezione. È una penna rara, dicevo, perché anche la produzione è stata un po' discontinua, il nido presente sul cappuccio dove c'è il pellicano col pulcino, sapete ormai che il 5 finale sta per rodio o argento perché si differenzia dalla doratura, anche se per l'appunto il pennino è un pennino in acciaio. Sembra più robusta perché comunque il fondello che aziona il pistone è in metallo, è in ottone a dir la verità. E poi c'è anche qualche anello che compare diciamo più massicciamente rispetto ad altri, quindi il peso c'è, si fa sentire, ma nel verso giusto. Poi personalmente la trovo di una eleganza unica. Mi ricorda anche alcune versioni Parker, alcune stilografiche Parker che mi piacciono anche particolarmente esteticamente, ma questa Pelican ha una consistenza in mano, soprattutto quando poi la riempiamo di inchiostro, che sembra fatta proprio per la mia mano. Poi magari sul pennino possiamo anche discutere, insomma è un po' il classico Pelican, fortunatamente non degli ultimi, quindi con un pochettino più di personalità, ma decisamente gradevole, bella sensazione impugnandola, ottimo bilanciamento, quella consistenza che ti fa capire che non hai la penna in plastica e basta, c'è qualcosa di più, e sebbene questo qualcosa di più vada un po' a pesare sul codale, sulla parte terminale della penna, dai, si scrive comunque bene. E poi osservarla, io la guardavo anche mentre scrivo, è così elegante, così mi piace così tanto che quasi quasi non la restituisco nemmeno ai proprietari, ve lo dico chiaro e tondo. Non mi dilungherò sulla penna stilografica raccontandovi cosa e come, perché ormai la conosciamo tutti, è un po' in tutte le salse. La Pelican
M215 è una Pelican a tutti gli effetti, leggera, maneggevole, sempre pronta all'uso, gradevole da essere utilizzata. Qualcuna potrebbe avere, delle più recenti, il flusso un po' più abbondante o le gradazioni un po'... questa invece l'ho trovata parecchio centrata, ma soprattutto questa livrea, questo abito la rende ancora più bella. Mi è piaciuta sulle carte leggermente più lisce, così come questo blocco che ho utilizzato, perché comunque scorre ancora meglio, ma sempre in maniera un po' più, sempre in maniera controllata. Ho scritto che è leggermente elastico, ma insomma è una cosa un po' ottimistica, non è che sia elastico, però flette, si divarica quel tantino esercitando una piccola pressione che magari è quella delle curve che andiamo a fare, che dà una minima variazione di tratto che rende ancora più gradevole la grafia. A me è piaciuta senz'altro, e poi comunque, lo ripeto, è davvero elegante. E vabbè dai, la restituirò ai legittimi proprietari, anche perché ogni volta che mi venisse la voglia di provarla nuovamente, insomma, mi basta andarli a trovare, il che è anche una bella cosa. A voi tutti amici, grazie, vi aspetto ai prossimi video. Ciao!